senza. Pronto? Pronto? Sì? Marini. Signor Sindaco. Marini. Pronto? Senti, Peria? senti Sì. come lo fa professionale, quando chiamo io 26 tonnellate, No, 26, ma quant'erano? 26.000? No, signor, non era mia intenzione, assolutamente, guarda, le chiedo scusa. Sì, sono il genero del povero Mibelli. Sì. Mi scusi. No, non era assolutamente. Senti un po' se so da motorista. No. È stato tutto casuale, magari c'avevo un bicchieretto. Sì. Vabbè, mi scusi tantissimo. Sì, da parte mia anche di tutti, insomma. Non succederà mai. Vabbè, la ringrazio, se posso rientrare a Porto Benaiuto. Grazie signor Sindaco. Grazie. Sì, senz'altro glielo saluto. Arrivederci. Mangiamo. Fatto bene. Ha detto mi ha perdonato, dice non rientrare su. No, aspetta qualche giorno. Ma la tua mi ha fatto un piangere. Che fa? E guardare un po' la strada, dai, che c'è tornante, che non fa lo scemo, dai. È tutto a posto, però sì, ora non allunga il se no. Se no non finisce mai sta storia. Dai, tu scherzi, tu l'anni, fine. se no Siamo vecchi. Lo sai anche te, facciamo un po' di digli se non rompa tanto coglioni, no? Dai. No, non c'è bisogno. Facciamo chiudi questa cosa. Se no si fa di una scemata si fa una storia. No, era una scemata, Sì. Ora ci sappiamo nemmeno ieri, ma dai, non mandare a fare, no. Va bene, ok, ci sentiamo, va bene, ciao. Ora un po' mi ha rotto le coglioni più di tanto, se no ora devo dire anch'io. Possiamo non lo dice. Si è incazzato per davvero? Forte. Se no continua. Ma le geste di Maria? Così me lo dice qui. La prima volta che ci siamo incontrati in consiglio comunale, che c'era prendere una decisione, quando lui era consigliere, e poi subentrò, non so cosa successe, in quella stanza accanto al consiglio comunale si arrivò quasi alle mani, era la prima volta che avevamo. Perché lui ma non lo facevo così però venne e voleva decidere una cosa, sai, Ganzino, e poi la cosa, se la decidi per conto tuo, io la penso l'altro, insomma si arrivò quasi alle mani, poi da quella volta lui ha capito che non era una cosa tanto facile tenermi sotto controllo, però si arrivò quasi alle mani, vabbè, ora comunque anche io questa cosa mi dice non lo so. No, non lo supererò. Che cazzo si mette a superare? Puoi fare guarda, a me mica il boleggia anche Spoleto, Massimo. Lascia stare. Puoi fare anche un commento, perché se lo faccio io. Grazie Alessio. Io ho paura. Come dico quando. Poi Hai detto come guido io, piano. Ma ora stavo preso dalla foga di quell'altro, aveva superato. Lui benissimo, lui ci rompe un po' le piante. Tanto, Miele. Madonna. Che lavori. Ci sono rimasto male anch'io, madonna. No, ora poi bisogna glielo dire perché. Ciao, anche con me, sì. Ora no, perché aveva sentito ridere. Ho capito, ma l'ho tagliata lì. Se no diventa. Ora basta, se no una scemata si fa. Ma come una scemata? È una cazzata proprio. Dai. C'abbiamo altri problemi. Comunque Michele, il voto bisogna darglielo,
Marchi se diventa sindaco. Oltre Si fa anche male. Madonna ragazzi, sei arrivato, porca miseria ragazzi, bisogna dirglielo però che praticamente è prostrato, di 48 ore di piedi sulla neve ieri sera, madonna, ora taglio delle vene, bisogna dirglielo. Io pensavo che bastava con la punizione. No, ma Michele, ma come mai sei così triste? Capito, ma non vorrei. No, Urla. perché poi secondo me, ora io volevo, vabbè, non voglio dire più di tanto, perché lui non ce l'aveva solo il Marini, no, io dico le cose come stanno, ora non so se te ti vuoi spiegare meglio. Anche con altri. Anche con altri, cioè non so se, cioè spiega con parole tue perché, piano però, il dialetto va piano, perché No, non c'è poi. no, perché lui giustamente accennava al discorso, insomma, com'è? No, Queste tonnellate di roba. respira, fai due riscaldamenti. No, perché? Come faccio? Questo No, ma allora non sei, anche te sei un uomo così, mezzo e mezzo, perché le cose che hai detto a me le devi tirare fuori. È troppo comodo. Non ho capito. No, se ne va a capopasso. No, invece secondo me il momento migliore, scusa, insomma, perché una volta che ti sei liberato, perché lui, ora io in bocco, lui sostiene che insomma se lui si fosse trovato nelle tue condizioni, nella tua situazione, si sarebbe comportato in modo diverso, però ora io non ho capito bene com'era il discorso. No, perché mannaggia, già comincia a vedere, secondo me. Vorrei, ma non ce la faccio. No, secondo me invece a un amico specialmente, scusa, è come se tu gli avessi parlato dietro ora. No, e come si fa ora? Una bravissima persona. Certo, però come fai poi a dirlo così? Non ha senso. no, però insomma uno si spiega, voglio dire, così almeno, tanto si butta il CD, voglio dire, non è che Giovanni. Roberto. Con 3B, sì, no, è lui. Roberto. Non va Mario, mi dispiace, mannaggia la miseria. Mannaggia. Sto cercando di... No, perché il problema dice che secondo lui insomma andava trattato in modo leggermente diverso. Ma io più che uscire dall'auto, che cosa dovevo fare? Più che andare, cosa dovevo fare? Non lo so, lui la sostiene. Io parlo di cose serie e mi sento urlare 26 tonnellate! Quello abbiamo sbagliato noi. E io ho tirato di lungo. Poi lui, non sapendo chi... Però, come si fa stamattina? Stamattina io gli ho detto guarda, no, basta, non posso mica usare dei termini. Il Marini è a un certo livello, bisogna avere anche un atteggiamento consone al momento. Quindi ho detto guarda, non ne parliamo più, non ne facciamo più di niente. E te invece... Ora lui mi ha detto così, come vuoi che lo controbatta? Non lo so, io ho già assistito così è andata. A un certo punto quando lui ha insistito ho detto guarda ora basta, perché questa è una stupidaggine. Ha risolto più democraticamente la situazione. No, lui sostiene che insomma... Io almeno mi sono fatto prendere da... No, te ne facevi anche una questione insomma di età, però spiega bene perché... Lui saggio ha risolto... Che po' di budello, si può dire budello? Sì. Madonna, te lo immagini con colonnelli o generali che po' di... Madonna, che lavori! Sì.
No, vabbè, no, Troviamo un'altra tutti nella pronta lì. Poi non è che lezione perché sì, no, allora la ripresa viene a farla senza di te, Senza Riccardo. no, ma non No, perché voglio dire, a un chi lo certo sa che potrebbe riuscire. Poi giudicherà lui se è giusto. Sbagliato, vai. Va bene, intanto Vabbè, ci avviciniamo, dai. Dai, andiamo. Va bene, giù, andiamo, ciao. Tu lo metti qui. Dove? Qui, sul tavolaccio, altezza. No, poi che fai altezza. vedere anche. No, ve lo do. Se la metto qui, Sì, tanto questo lo apro. certo, l'ho fatto lui perché Mi stacca una copertina, però deve stare Sì, vabbè, ma scusa, posso sapere una cosa? Perché se non fa vedere a mia moglie, mamma. No, qui sta nessuno. Cioè si sta. Ascolta, ma Che cazzo? un cuscino qui. No, cuscino qui. No, ma qui, così poi un cuscino qui, un cuscino. No, lei deve stare con Ah, le gambe giù. No, le gambe giù, così. Gli allungo questo il cuscino dietro, gli metto anche un. E io qui. No. Ma e lui sarà contento? No, Guarda, Mario, così guarda proprio. Così. a strappare, sai? Madonna, e ora ancora di più, guarda, ancora di più. Perché prima mi volevo levare la dentiera, ora me ne metto due. Ah, poi cucinetta, questa è carina. Madonna mia. Ha detto il voto non glielo dare, ha detto. No, come lo dai? Ha detto perché secondo lui non. Ma Un bacino d'acqua? lo sai, no, grazie, sai che se gli dai il voto lui diventa sindaco e si impegna di più e c'è meno a casa. Io Cazzo lo piglia ora, ma nemmeno, solo se mi fa fare quel morsino lì, guarda, e ci devo pensare dopo. Madonna, guarda il casettino. Ma che tranquillo. Ha detto che anche te però la reazione non è stata secondo lui adeguata. Non è stata adeguata. Ora visto che abbiamo, come lui ha detto, secondo me lei è stata un po' troppo clemente. A un certo punto doveva dire, no cazzo, e mo mi ha rotto i coglioni stamattina. ma non si dice Perché così. lei sta parlando con una persona più grande. Sì, ma Io sono non un uomo. importa, ma non si dice così. Però io l'ho ammirata di quello che ha detto, lei è una persona saggia. Ma non si ha dice saputo. così. Si dice, ci vuole battere a tatto, si dice guarda, non lo ripeterei. Perché è una seccatura, no? Non so, non lo ripeterei. No. Poi Ma io vorrei dirti una cosa. mi sono complimentato, lo so che quella mi sono complimentato, lei è stato, Mi levo gli occhiali. In macchina però non avevi detto questo. Cioè, non mi ricordo, non mi sembra. No, mi sembra. No, a Livorno gli ho detto, lei è stata una persona saggia. Bene. E io gli avrei risposto così. Ma come si permette lei? Ma lo sa chi sono io? Sono una persona grande. Sì, ma lui non era alterato con me, era alterato con chi pensava che lo prendessero in giro. Vabbè, Ma ora ma lei lo dico. Ma lei Ma ha lo spiegato la scherzo, situazione e gliel'ha detta, guarda, è stato un Sì, attimo. ma- Siamo in ferie, capisci che siamo in montagna. Ma hai sentito, no? Persone. Ma hai sentito? E come quello della Francia di stamattina? Io non posso battere qui perché No. il tavolo è mio, se lo rompo. E poi serve per la telefonata di stamattina. Lui prima mi ha detto che non era partito, no? E poi Però poi ha ribattuto ci ha ribattuto. un'altra volta. Allora, E io, ma te lo sai quando c'è la nave nostra? ma Piombino, Portoferraio. 16:30, 17:30 Mario Marino. Non si può mica andare Marino. No, Se no c'era 19. e quella delle 18 e qualcosa? E la Mobi alle 6:15, 6 meno un quarto. E la Mobi, sì, lo siamo. Bisogna telefonare, vogliamo telefonare? Dai, senti, abbiamo 10 minuti. su quanto ci abbiamo? 5-10 minuti. Cioè. 10 minuti. Io volete, c'è un'ora, quando siamo partiti alle 5:30 da qui. No. Devo mettere questo qui dentro perché questo ci tenevo, se no gli occhiali mi si potrebbero spaccare. Presto perché qui se no finisce. Senti, prima del caffè, mettiti un attimo seduto qui. No, dopo no, così poi seduto non mi cataste proprio. In macchina sotto. No, ma che c'è? Ti dovevo dire una cosa. E non ce la faccio, perché Mettiti sulla sedia, ma
Poi non posso. Non lo so, non caverai nulla secondo me, Riccardo. Dunque, non troppo vicino però. No, io sto qui. Mettiti seduto al motivo. Sì. Questo è il mese, questo fa il mese. Ah sì, eh? Ti riempie di potenti. No, perché? Ti ricordi? Mettiamo lo spunto. Mario mi ha suggerito di cominciare da lontano. Ti ricordi quando... Mario, mica mi hai preso di... No, così va benissimo, guarda. Così è perfetto, Così è guarda. l'originale. Così vai. No. Ti ricordi quando 2 anni fa eravamo a Bormio e tu avevi la testa infilata Nello... nella biglietteria per avere le cauzioni? Ricordi? Ti incazzasti però dopo, Ora mi deve promettere però che ora ti incazzerai di meno. Mi devi promettere. Mi devi promettere. No, avete detto ora sì. Mi devi promettere. No. Ora però devi stare tranquillo. Devi stare tranquillo. Allora, hai visto ieri quando il Marini mi ha telefonato? Che te ha cominciato a dire 26.000 tonnellate. Ebbene, poveretto, il Marini poi non ha più chiamato. C'è stato il colpo di genio, no, devo dire la verità. Qui Era finta quella. no, quell'altra, tutte erano Erano tutte finte. Il Marini l'istramorto, il Marini poveretto. non c'entra cazzo. Non c'entravano. Ha detto soltanto. Gli puoi dare anche il voto, Ha guarda. detto soltanto ci vado a Montecristo no. E io ho detto ma se ci devi andare non lo dire stasera. Poi lui è andato via, non si è più visto. Poi mi ha chiamato lui a tavola. Ieri sera era tutta... Era tutto. La vogliamo... Sei su scherziando. Te lo giuro. E stamani però. Ma aspetta, però lui non si può nemmeno incazzare, sai perché? Perché la telefonata finta, questo popò di pezzo di ride, me l'ha fatta fare lui. Quando c'era il sindaco, dice chiamami che lo freghiamo a Riccardo. Sì, Ed io l'ho chiamato. Vuoi sapere? Però devo dire la verità, stamani il Marini ha chiamato davvero, ti ho fatto vedere Marini, era lui che ha detto guarda non sono partito, sono lavoro. E poi io ho detto ciao, ho staccato e ho detto no, ma ieri sera mi porto, no, ma era una scemata, dai, e andate a te, ma era finito da un pezzo, ho detto non sono partito, ciao. Non ci vede, Ma- l'hai detto. Ma ieri sera si rideva a tavola, perché, no per Marini, perché era tutta finta, lui se ne andava a giro per la stanza col telefono, non c'era nessuno. Allora ha squillato, ti sei accorto? Ha squillato, poi ha smesso e io ho preso il telefono, ma ha smesso di squillare. Non c'è stato. E allora il morsino ora glielo do senza la Senza- E mi dice che è così. Sì. Sì. Il voto glielo puoi dare tranquillamente, è bravo ragazzo. Poveretto. Voglio dire. Poveretto, te l'ho dovuto dire perché ho detto se questo non conta. Mario non mi prendo. No, non ti ripeto, però voglio dire, te sei anche te colpevole, perché guarda che sto po' di cose, lo vedi? Mi voleva fregare. Dice, chiamami, fa 10 minuti, chiamami, dice che... però non ho capito bene lì, il sindaco, poi si è passato al sindaco vero. Non mi capita la telefonata. Era lui stamattina. Era Peria. Sì, ma cosa c'entra Peria con Marini? Perché? Evidentemente lui poi Una dell'opposizione. lo so, ma magari si poteva ha detto magari Infatti non ci ho creduto. È finita, sì, però questo è servito perché insomma te non ti può incasare più di tanto. Poi è stato bellissimo perché poi ha chiamato il Marini. Sì, perché lo devo chiamare io, Guarda, c'era la seconda mandata, che poi non ha, te come facevi, dici aspetta è presto, se aspetta. puoi rovinare la festa, però Mario, No. il signore non lo fa con la mia. No, questo qui ve lo do, questo qui ve lo do, eccolo.